Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Nessuno attacchi la magistratura, il neoprocuratore generale di Catania Zuccaro contro il linciaggio nei confronti del giudice apostolico. Intanto un altro magistrato di Catania disapplica con una sentenza il decreto Cutro. Si dimette il rettore dell'Università di Messina, Cuzzo Crea, travolto dallo scandalo dei rimborsi milionari. Decade anche dalla presidenza della Conferenza dei rettori delle università italiane. Le denunce sollevate dal sindacato Gilda. Stop l'idea della riforma della sanità in Sicilia, mancano i soldi per dar vita a 6 nuove aziende ospedaliere e tutto si ferma. Dalla prossima settimana al via in Sicilia la campagna vaccinale contro l'influenza. Dall'Organizzazione Mondiale della Sanità l'appello a immunizzarsi anche contro il Covid. Benvenuti a Catania, spazzature ed erbacce accolgono i visitatori che atterrano all'aeroporto. Nel totale degrado l'area circostante. Calcio, il pareggio interno del Catania con il Latina fa riaffiorare i problemi già visti prima della vittoria di Caserta. Al Massimino finora per gli Atenei solo una vittoria su 4 partite. Il Messina è battuto dal Sorrento sul neutro di Potenza, prova sottotono dei peloritani che torneranno in campo mercoledì sera nel recupero contro la Casertana. E prima di procedere con le nostre notizie, un doveroso pensiero va alla gravissima situazione in Medio Oriente. In segno di solidarietà con il popolo israeliano colpito dai massicci attacchi delle milizie di Hamas, la facciata principale di Palazzo d'Orléans, sede della presidenza della regione siciliana, questa sera a partire dal tramonto sarà illuminata con la bandiera dello Stato di Israele. Lo rende noto una nota della regione siciliana. E vediamo adesso alle notizie. Nessuno attacchi la magistratura. Il neoprocuratore generale di Catania, Carmelo Zuccaro, interviene sul caso del linciaggio mediatico del giudice apostolico. Intanto un altro magistrato di Catania disapplica in una sentenza il decreto Cutro. Sentiamo Roberta Lunghi. Qualunque linciaggio è sempre da deprecare, qualunque linciaggio venga fatto, quindi immagini se posso approvare il linciaggio che viene effettuato nei confronti di un magistrato che fa il proprio lavoro e il proprio dovere. Sono nette le parole di Carmelo Zuccaro nel giorno del suo insediamento a procuratore generale di Catania, proprio in merito al linciaggio mediatico subito dalla giudice del Tribunale etneo Yolanda Apostolico dopo la sentenza emessa il 29 settembre che sconfessava una parte del decreto Cutro. Nessuno attacchi la magistratura quando esercita le sue funzioni, ha aggiunto Zuccaro. Si può dissentire, ma un'altra cosa è il sindacato che non può essere fatto sui giornali. È tutto nella giornata di un'altra sconfessione di parte del decreto che arriva con la sentenza di Rosario Crupi, altro giudice del Tribunale di Catania, che riguarda la non convalida del trattenimento di 6 migranti a Pozzallo disposto dal questore di Ragusa. È la parola illegittimità che lega le sentenze che hanno coinvolto fino ad ora 10 migranti in pochi giorni, secondo i giudici di Catania. Illegittimo il trattenimento di un richiedente protezione internazionale quando la domanda non viene esaminata al suo ingresso alla frontiera di Lampedusa. La richiesta sottoscritta a Ragusa in questo caso non può essere trattata come procedura di frontiera. Illegittima poi la richiesta di 5.000 euro ai migranti in cambio della libertà, fatto in contrasto con le norme europee. Il fronte giuridico vive però sullo sfondo del polverone agitato dopo la diffusione dei video, 3 al momento, legati alla stessa manifestazione del 2018 al porto di Catania sul caso Diciotti, in cui prese parte la giudice apostolico. È proprio l'ultimo tirato fuori dalla Lega, dove la giudice ripresa accanto a marito Massimo Mingrino, funzionario del Tribunale di Catania, mentre batte le mani al grido "siamo tutti antifascisti", ha rinfocolato gli attacchi social del ministro Salvini. Esaurito il mistero sull'autore delle immagini che sono di un carabiniere che allora era in servizio a Catania e per il quale l'Arma ha aperto un fascicolo disciplinare, l'anello mancante resta il come siano finiti nelle mani del ministro delle infrastrutture i video in oggetto. Il ministro dell'Interno, Piantedosi, conferma la volontà del governo di impugnare le decisioni del Tribunale di Catania che, come avete sentito, non ha convalidato i provvedimenti di trattenimento di alcuni migranti emessi dal questore di Ragusa.
Il rettore di Messina, Salvatore Cuzzo Crea, si dimette travolto dallo scandalo dei rimborsi. La denuncia del sindacato Gilda aveva sollevato dubbi anche su una società a lui intestata. Sentiamo Francesco Triolo. Il rettore dell'Università di Messina, Salvatore Cuzzo Crea, ha rassegnato le proprie dimissioni, una scelta arrivata dopo il caso dei rimborsi che nelle ultime settimane ha travolto l'Ateneo messinese e che col passare dei giorni ha assunto sempre maggiore rilevanza anche a livello nazionale. Le polemiche sono nate dalle denunce di un membro del Senato accademico, Paolo Todaro, che aveva presentato esposti ai Ministeri dell'Università e dell'Economia, alla Procura, alla Corte dei Conti e all'ANAC sui rimborsi chiesti da Cuzzo Crea, oltre 2.200.000 euro rimborsati tra il 2019 e il 2023. Tra questi anche quelli ad una società agricola, la Divaga SRL, con sede a Via Grande e con appena 2 dipendenti, che risulta di proprietà del rettore e della moglie, rispettivamente per l'80% e per il 20%, e di cui amministratrice unica è la mamma del rettore Eugenia Maria Salvo, vedova di Diego Cuzzo Crea, che dell'Ateneo messinese fu rettore negli anni 90. Dal 20 gennaio di quest'anno al 28 settembre la società ha ricevuto 14 pagamenti sotto le voci di servizi, manutenzione, materiali che vanno da un minimo di 600 ad un massimo di 17.900 euro per un importo complessivo di 122.300 euro. Cuzzo Crea nelle ultime settimane ha scelto la via del silenzio, rotto solo oggi pomeriggio attraverso il comunicato stampa e la lettera agli studenti con cui ha ufficializzato le dimissioni dopo averle comunicate in mattinata ai direttori dei dipartimenti. Sono stato trascinato nella macchina del fango, mi dimetto per rispetto dell'Università di Messina, ha detto. Quindi non posso consentire che questo attacco mediatico continui oltre a discapito dell'immagine del mio Ateneo. Dietro al mio operato e alle mie scelte, ha continuato, ci sono tantissime persone che in questi anni non si sono risparmiate, che hanno lavorato giorno e notte, che hanno fermamente creduto che la nostra università avesse notevoli margini di miglioramento. Non posso permettere che la campagna elettorale ruoti attorno alla mia figura. Le elezioni per il nuovo rettore infatti sono state fissate per dicembre e la campagna elettorale è partita da tempo, senza esclusione di colpi. Si sarebbe schiantato con la propria moto ieri sera in prossimità di un pilone dell'ingresso dell'autostrada A18 a Pozzallo, in provincia di Ragusa, ma il suo corpo privo di vita è stato trovato solo questo pomeriggio intorno alle 17 da un passante che ha dato l'allarme. La vittima è Fabio Vita, 35 anni, di Solarino, di cui non si avevano notizie da ieri sera. I carabinieri stanno indagando per capire se si sia trattato di un incidente autonomo o di uno scontro in cui potrebbe aver avuto un ruolo un pirata della strada. E c'è stato un incidente mortale anche questa mattina nel Palermitano. Un automobilista si è schiantato contro un albero finito sulla carreggiata tra gli svincoli di Campofelice di Roccella e Cefalù. Resta solo sulla carta la riforma della sanità immaginata con i fondi del PNRR. In realtà mancano i soldi per dare vita a 6 nuove aziende ospedaliere e tutto si ferma, almeno per il momento. Manlio Viola. Stop al progetto di addio agli ospedali di piccole dimensioni gestiti dalle ASP, la fuga di notizie su una bozza di riforma della sanità in Sicilia che altro non era se non l'applicazione delle disposizioni previste dalla nuova sanità disegnata in base ai fondi del PNR ha fatto esplodere la polemica. Diffusa l'idea, piovono gli attacchi sull'aumento da 18 a 24 delle poltrone da manager, ma per far questa riforma mancano le risorse, non basta la chiusura dei 7 articoli del DDL che individua le risorse nel fondo sanitario regionale. L'aumento dei manager comporterebbe anche l'aumento dei direttori sanitari e amministrativi e dunque una spesa insostenibile per una sanità già non semplice da gestire con le risorse esistenti. Da una parte però c'è la CGIL che spara ad alzo zero, dall'altro la funzione pubblica CISL che applaude alla smentita dell'assessore e si dice pronta a trattare, nel mezzo il sindacato autonomo CIMO. La CIMO non è completamente contraria a questa ipotesi di scorporare gli ospedali dalle ASP. Le ASP sono aziende territoriali che devono occuparsi di territorio, solo che noi vorremmo un passaggio, un tavolo dove discutere le eventuali problematiche che si verrebbero a creare per i piccoli ospedali che non possono non essere
messe sotto attenta osservazione per evitare che la gente abbia dei disservizi. L'idea embrionale prevede che le aziende sanitarie resterebbero 9, una per provincia, ma si occuperebbero soltanto di assistenza territoriale, mentre gli ospedali uscirebbero dalle ASP. Nelle 3 città metropolitane verrebbero tutti accorpati ad aziende esistenti, mentre nelle 6 restanti province, Caltanissetta, Enna, Agrigento, Trapani, Ragusa e Siracusa, nascerebbero aziende ospedaliere provinciali. Ma per farlo, come detto, non ci sono i soldi necessari a pagare i manager e questo sembra mettere la parola fine all'idea, almeno per il momento. Dal 16 ottobre avvia in Sicilia la campagna vaccinale contro l'influenza. Dall'Organizzazione Mondiale della Sanità la raccomandazione a vaccinarsi anche contro il Covid. Emanuela Corsi. Il richiamo arriva anche dall'Organizzazione Mondiale della Sanità, dalla Commissione Europea e dal Centro Europeo per il Controllo e la Prevenzione delle Malattie sull'importanza della vaccinazione contro Covid, influenza e malattie respiratorie. Un appello che arriva soprattutto a fronte di dati che indicano campagne vaccinali in ritardo. E in Sicilia da lunedì prossimo partirà proprio la campagna per vaccinarsi contro l'influenza, il cui picco si registra generalmente tra dicembre e fine febbraio. Il vaccino è consigliato in particolare ai soggetti ad alto rischio di tutte le età, al fine di ridurre la circolazione del virus, ma anche la pressione sul servizio sanitario, semplificare la diagnosi e la gestione dei casi sospetti, come ricordato dall'ASP di Catania durante la puntata di Buongiorno Sicilia. Categorie a rischio per età o per patologia hanno una raccomandazione maggiore, raccomandata ai bambini dai 6 mesi fino ai 6 anni e i soggetti oltre i 60 anni. In questa fascia di mezzo, cioè dai 6 anni ai 59 anni, è raccomandata ai soggetti che hanno particolari patologie, diabete, malattie cardiovascolari, malattie metaboliche, eccetera. A tutte queste categorie, i cosiddetti fragili, la vaccinazione verrà offerta informativa e gratuita presso gli ambulatori dei medici di famiglia e dei pediatri, oppure presso gli ambulatori vaccinali delle aziende sanitarie provinciali o delle aziende ospedaliere, ma anche presso le farmacie. Nel nostro territorio abbiamo 45 ambulatori di vaccinazione in tutta la provincia e abbiamo un sistema di prenotazione online che abbiamo già in vigore dal 2020 su tutte le vaccinazioni, anche quelle pediatriche, e allora siamo stati i primi in Sicilia a lanciare questo sistema di prenotazione online. Per conoscere tutte le informazioni basta collegarsi sul sito Vaccinarsi in Sicilia. Sarà possibile inoltre la co-somministrazione del vaccino antinfluenzale con quello aggiornato anti-Covid, secondo le indicazioni delle autorità sanitarie. Schiaffeggia e minaccia di morte davanti ai figli, la moglie all'arrivo dei carabinieri, anziché calmarsi, il 39enne ha continuato a dare in escandescenze, scagliandosi contro la donna, minacciandola ed insultandola. Arrestato un uomo a San Giovanni Gemini. A Piazza Armerina un altro uomo violento è stato arrestato dopo le denunce della fidanzata, ripetutamente minacciata e picchiata. L'uomo era già in carcere per altri reati. Ci fermiamo, adesso c'è una pausa per la pubblicità, torniamo subito dopo. Ed eccoci di nuovo in studio, andiamo a vedere lo scenario che accoglie i visitatori che atterrano all'aeroporto di Catania e la zona di San Giuseppe L'Arena. Il primo biglietto da visita per i turisti, ma non solo. E guardiamo con Tonino De Mana in che stato si trova. Non si può più dormire neanche sotto i ponti perché a Catania, che sia in centro o in periferia, ogni posto è buono per gettare la spazzatura. Incivili e pendolari dei rifiuti colpiscono senza pietà, trasformando le strade in discariche a cielo aperto e rappresentando una costante minaccia per l'ambiente e per il decoro. Uno degli esempi arriva da via San Giuseppe L'Arena, strada che collega la città all'aeroporto che, a giudicare dalle numerose segnalazioni al nostro numero di WhatsApp 342 7455 005, presenta più di una criticità legata alla sicurezza e al controllo del territorio. Il degrado è sotto gli occhi di tutti ed è un pessimo biglietto da visita per i tanti turisti in transito da e per Catania. Chi segnala lo scempio è quasi sfiduciato, eppure alla vista della telecamera ci viene incontro il suo è l'estremo tentativo per cercare di restituire dignità al quartiere. Passano delle persone, vedono tante cose qua, spazzature che buttano e nessuno, io dalle volte gli dico alle persone guardi che qua non è un posto dove si butta, mi rispondono parole brutte, cose, tanto vale che uno mi faccia i fatti miei perché cercano di
alzarmi anche le mani. Sacchetto selvaggio colpisce in tutto il perimetro dell'aeroporto, ma oltre all'inciviltà balza all'occhio il senso di abbandono con la vegetazione incolta che invade la sede stradale e diventa una costante minaccia per gli automobilisti. A microfoni spenti, l'autista di un bus turistico che ha voluto mantenere l'anonimato e per questo rispettiamo la sua volontà di non mostrare neanche il mezzo, ha più volte presentato degli esposti, ma che non è stato mai ascoltato o preso in considerazione. Di fatto la strada è un enorme cespuglio. Un'estate infinita con pesanti ricadute sull'agricoltura e quindi anche sulle nostre tavole. Ai nostri microfoni il presidente di Coldiretti Sicilia. Sentiamo Francesco Aloi. L'estate non finisce mai, una frase che ormai è diventata un mantra. Se da un lato è tanto amata da chi vuole andare al mare, dall'altro è temuta da chi lavora nell'agricoltura. Nel comparto vitivinicolo il sud del nostro paese ha avuto quasi in alcuni casi anche il 50% di produzione in meno. Cambiamento climatico ma anche aumento dei costi delle materie prime sono due fattori che penalizzano il settore primario. A preoccupare il comparto anche la salita dei costi energetici. Questo ovviamente preoccupa, ma qualche intervento e spero una situazione geopolitica un po' più serena potrebbero riportare tutta una semitranquillità. Coldiretti rinnova l'appello rivolto al governo ma anche ai consumatori, preferire sempre i prodotti a chilometro zero e tutelare il Made in Italy. Oggi viviamo momenti anche abbastanza complicati perché si comincia a parlare di produzione di cibo sintetico. Devo dire che il nostro paese immediatamente ha bloccato la possibilità sia di produrlo che di commercializzarlo. Ovviamente il cibo sintetico vuol dire annullare tutte quelle che sono le nostre tradizioni e soprattutto la nostra grande storia, che non va dimenticato che comunque si basa su una cultura prettamente agricola. Tornando sul caro prezzi, sembra un'annata di magra per le olive. Quantità ridotte e ritardo nella raccolta, causati dalla siccità degli ultimi mesi. Significa che l'olio potrebbe costare di più. È una catena che si ripercuote sui consumatori, ci dicono i produttori. Ci fermiamo ancora, c'è una pausa e poi la pagina sportiva. Ed eccoci alla pagina sportiva. Il pareggio interno del Catania con il Latina fa riaffiorare i problemi evidenziati prima della vittoria di Caserta. Al Massimino finora per gli attenei solo una vittoria su 4 partite. Marco Carli. Dopo la grande vittoria di Caserta era importante capire se alcuni limiti mostrati dal Catania erano stati spazzati via d'un colpo o se erano stati solo in parte mascherati. La partita con il Latina ha fatto propendere più per la seconda ipotesi. L'1-1 di fronte ai quasi 17.000 del Massimino, oltre a rappresentare la terza partita su 4 senza vittorie casalinghe, ha evidenziato nuovamente un problema. Quando le squadre avversarie si chiudono, il Catania sembra non avere un piano B. Il piano B è proprio quello di avere pazienza, non c'è altra soluzione, nel senso che bisogna cercare di trovare soluzioni muovendo la squadra avversaria a destra e a sinistra per poter riempire l'area, perché si rischia solo di prendere ripartenza e fare il gioco che vogliono gli avversari. Sta di fatto che i primi 70 minuti sono stati negativi. Prima il vantaggio ospite siglato da Mastroianni dopo un cross dalla sinistra di Fella, poi una reazione poco produttiva, un palo casuale colpito da Curado dopo un tiro di Silvestri su azione d'angolo. Per il resto palla Chiricò sperando nell'invenzione. Il primo tempo dice solo questo, in avvio di ripresa potrebbe starci anche il colpo del KO, ma è bravo Betters su Fella, pallone sul palo, poi Mazzotta allontana anticipando Mastroianni. Il Catania pressa ma non sfonda fino al gol di Chiricò che sfrutta al meglio il cross di Marsura e di fatto evita la sconfitta. I rossazzurri poi ci provano più con la forza dei nervi che con un'organizzazione chiara e colpiscono l'ennesimo legno della stagione con Buà. L'1-1 finale lascia l'amaro in bocca, il pubblico sostiene sempre ma chiede di più. Giustamente si aspettano di più perché sono abituati ad un calcio dove la storia non lo sto qui a raccontare io, perché Catania ha una grandissima storia. Noi cercheremo sempre, ci mettiamo sempre l'anima e tutto durante la partita. Dobbiamo riscattarci e riuscire a vincere qua, al Massimino. Il Messina, battuto dal Sorrento sul neutro di Potenza, tornerà in campo mercoledì sera al Franco Scoglio nel recupero contro la Casertana, una prova sottotono dei peloritani, quasi mai pericolosi. Sergio Colosi.
L'altra faccia del Messina è di Giacomo Modica. L'allenatore, con qualche scelta discutibile, è stato tra le cause che hanno originato la seconda sconfitta in 5 partite. Uno stop imprevisto e meritato, diverso da quello di 2 settimane fa a Francavilla Fontana, quando i giallorossi furono sfortunati ma generosi fino all'ultimo. Al Viviani di Potenza contro il Sorrento, invece, il Messina è apparso svogliato, distratto, senza idee. Modica, determinante nella costruzione della squadra e buon motivatore, ha lasciato in panchina Ferrara, perfetto contro l'Avellino, per schierare Pacciardi, protagonista in negativo e non solo, del rigore trasformato da De Francesco. Male anche il centrocampo, poco geometrico e privo di fantasia, senza Firenze e con Franco apparso affaticato. Non è piaciuta la prestazione del Messina, che ha avuto una reazione tardiva, quasi rassegnato alla sconfitta. Queste partite servono a capire che tipo di campionato possiamo fare noi e che crescita vogliamo avere noi. Io sono contento che abbiamo perso. Se serve a scuotere la squadra, a capire che noi non possiamo giocare questo tipo di calcio, è giusto che queste partite qua alla fine ti lasciano amarezza per il risultato, perché il punto secondo me sarebbe stato giusto, ma non c'è squisitamente niente tecnicamente e quindi sono molto arrabbiato per questo. Giallorossi mercoledì sera in campo al Francoscoglio per il recupero della seconda giornata contro la Casertana e domenica sempre in casa con il Giuliano. 2 appuntamenti per rilanciarsi e archiviare la sconfitta con il Sorrento. La polizia ha denunciato 46 persone appartenenti alle frange più estreme e violente delle tifoserie di Siracusa e Acireale, tra cui un minorenne, in seguito agli scontri avvenuti la scorsa settimana fuori dallo stadio De Simone. Sono accusati di episodi di violenza, di minaccia e di intimidazione. Per tutti i denunciati è previsto il DASPO per impedire loro di assistere ad eventi sportivi. Ed era l'ultima notizia, grazie per averci seguito, vi auguro una buona serata.